Sport, divertimento e sensibilizzazione. Bivona Beach Festival è l'evento annuale che raccoglie sulla spiaggia di Bivona giovani e famiglie da tutta la provincia per stare bene insieme, fare sport e contribuire ai progetti di Vibers. La formula è semplice ma nasconde una grande complessità organizzativa realizzata grazie alla passione e all'impegno di un gruppo di giovani che negli ultimi anni sono riusciti a risvogliare un centro turistico concepito come la sede estiva dei Vibonesi che però da troppo tempo vivacchiavano le indifferenze dei più, soprattutto di coloro che per dovere istituzionale avevano il compito e la responsabilità di attivarsi. Ci hanno pensato loro, i giovani di Vibers che negli anni stanno conquistando consensi coinvolgendo un territorio che risponde numerose ed entusiasta ed ogni anno il Bivona Beach Festival accresce sempre più con iniziative, tornei sportivi, appuntamenti musicali e occasioni buone per stare insieme e stare bene. L'edizione 2023 si segnala per un crescente numero di tornei sportivi ed un crescente numero di concerti di musica indie e pop e la serata finale è un trionfo di partecipazione popolare aperta a tutte le età. Beach volley, beach soccer, calcio tennis, street basket e padel ed ancora bocce e ping pong con la novità del beach rugby. Questi tornei sportivi corredati da appuntamenti con il fitness e la musica, costante appuntamento serale, con il finale in notturna grazie al DJ set di Emilio Farfaglia. Sul palco del villaggio estivo del Bivona Beach Festival si sono alternati giovani artisti e veri leader dei generi musicali più in voga tra i ragazzi. Apertura con il cantautore romano Peter White, quindi i serendipiti, i crazy tunes e il random party, poi o ambra, gli attesi tropea, fino ad arrivare all'ultima sera con la Santa Chiara ed il gran finale che ha rappresentato il vero colpo dell'edizione 2023, il concerto di Mobrici, il leader dei Canova. Bilancio più che positivo per gli organizzatori e per Bivona che ha così dato vita alla sua estate.